Il Teatro Bellini è una culla di cultura per l'esordio di Onirica dal buio al sole, un disco progetto fortemente voluto dall'autore e produttore Giulio Calogero, che attraverso testi impegnati invita alla riflessione e al recupero della bellezza della vita oltre il mondo dei social. Vita reale, fatta di sorrisi, abbracci, carezze, fatta di gente che si guarda negli occhi e si parla fuori da una chat. L'amore, l'affetto, la perdita, la sofferenza anche, però sempre in senso ovviamente positivo, di distacco come qualche cosa che ci fa crescere, ci porta comunque avanti verso qualche cosa. Questo è un concetto astratto ed è anche il titolo di uno dei pezzi, l'ultimo, la bonus track che noi abbiamo inserito, che poiché è venuta abbastanza bene, a mio modesto avviso, abbiamo deciso anche di intitolare il progetto Onirica, perché non è il nome di un gruppo, ma vuole essere proprio il nome di un progetto, qualche cosa che può cambiare e adattarsi poi alle varie situazioni che si possono creare musicalmente e anche quotidianamente nella mia vita e nella vita di coloro che ascolteranno queste canzoni. Il singolo di presentazione è Sei tu, brano che racconta le entusiasmanti e travolgenti sensazioni che come un tiro investono i protagonisti dell'inizio di una storia d'amore. Cattura quel momento in cui non c'è altro che il noi. Onirica dal buio al sole è un disco che si propone come un patchwork di vita vissuta nella prospettiva dell'amore in tutte le sue declinazioni, in tutte le sue espressioni. Un progetto che ha riunito nella sua realizzazione, oltre a Giulio Calogero, voce e chitarra acustica, Raffaele Lopez, pianoforte, organo Hammond e tastiere, Giuseppe Scarpato, chitarre acustiche ed elettriche, Arduino Lopez al basso, ma anche Enrico Esposito alla batteria, Fabrizio Fabrizi, tromba in Piccoli pensieri e l'illusione, Daniele Striano, voce in È tutto qui per una rosa e il nodo, Silvia Falanga, voce in Verso il ritorno, Piccoli pensieri, Tramonto di un sole di burro. Orchestrazione, arrangiamento, archi e programmazione, Raffaele Lopez.